Bella a tutti ragazzi, sono Leone07 e bentornati in questo nuovo video. Da tanto tempo che non faccio video, in questo video e anche vi faccio vedere la mia faccia e quella là del tuo canale Chiara07. Iscrivetevi, lasciate mi piace al video e aggiungiamo i 5 pollicioni in su per questo video. Attivate la campanella delle notifiche e iscrivetevi al canale, lasciate un commento. Scusate per l'interruzione, ma era entrato mio fratello. Vabbè, in questo video si tratta di fidget spinner. Cominciamo con subito. Li prendo a caso dal mio barattolo, ragazzi, Nutella gigante. Quindi, ho pescato uno, il fidget spinner a 5, pagato 5,90 €, ragazzi. Un po' troppo, però dura verso i 3 minuti. Va molto bene, molto parecchio pesante, però si tiene veramente bene, anche perché cioè, non è che sono bravo, avete visto, poi con questo non riesco. Vabbè, preso in cartolibreria, a me piace, però non lo uso tanto. Pagate 5,90 €, non so se eccolo qua, Al contrario si vede. Vabbè, lo mettiamo, che so qua. Questo qua a 6, molto bello, preso a Ruffano in cartolibreria sempre. Questo invece è molto bello, va verso i 3 minuti e 45 qualcosa. Sì, non è che dura molto proprio. E però va veloce. E poi è anche buona da tenere in mano perché tiene la conca qua, non so se si vede, è per il dito. Sì, per il dito. Per i giochetti almeno questo riescono a fare. Vabbè, ho pagato questo, non mi ricordo quanto, questo forse 6 €, sì. No, 6,30 € forse li ho pagati. Lo chiudiamo. Qua c'è scritto 6 minuti spin time, vuol dire 6 minuti di... Però 6 minuti non so. Che dia 6 minuti. Porci poi sta scatola, se riesco, vabbè. Mi è arrivato un coso su YouTube, però. Cioè sì, ho visto, però non qua. Mettiamo là. Peschiamone uno. Preso questo qua l'ho comprato in gita, ragazzi. Sempre una cartolibreria a Otranto. Va molto... Non va molto bene. No, però... No, va... Vedi, fa il rumore del tipo successo. No, a me piace come va. Perché... Cioè sì, gratta un po', però è molto bello. Come potete vedere i diversi effetti. Provalo e vedi. Quando ce l'hai in mano non è proprio tanto brutto, ecco. È un hand spinner. Comunque ho capito che gli hand spinner, come c'è scritto qua, sono questi, quelli là che non ci sono i cuscinetti qua, ma ci sono dei pesi. Quando fa girare piano fa dei veramente bei effetti. Vabbè, questo qua ho pagato 5 € questo. 5 €. Se forse dai, non parlo. Ho preso questo clonato in oro e questo è un fidget spinner. Cosa ho fatto? Caduta la scatola. Qua non c'è scritto niente, boh. Perché non si vede? Però è un fidget spinner, ragazzi, questo qua è veramente bello, anche dagli effetti, perché i cuscinetti qua sono neri e poi qua colonato in oro, quindi è molto bello. Lo pagavo sempre sui 5,30 € forse. C'è ancora la pellicola. È veramente, oh scusa, è veramente buono. A me è quello che uso di più perché è anche, non è tanto pesante e va bene anche da usare così. Quindi ve lo consiglio. Poi se volete fare altri fidget spinner lasciate questo qua centrale, questo qua, e poi prendete questi qua e fate un altro fidget spinner se volete. A me questo qua è quello che uso di più, come vi ho appena detto, che mi piace veramente un sacco. Prendiamo... Dovrei chiamare mia madre per dire se andiamo a prendere qualche Legos. Però le chiamo.
Questo qua, ragazzi, è stato il mio primo. Ah, questo qua comunque questo qua dura parecchio, verso i 3 minuti, cioè verso i 4 minuti, Questo qua è stato il mio primo fidget spinner. Dopo, cioè prima delle tante cadute che ha fatto andava velocissimo, ma anche mo, se sentite. Guardate gli effetti, cioè tipo c'è l'arcobaleno. Noi vediamo qui tipo, non si vede più, prima si vedeva. Però va veramente veloce, non si sente, forse si sente, forse no, però va veramente veloce, ragazzi. Va, mamma mia, velocissimo. Però anche questo soltanto, però pesa un po' troppo questo. Pazienza, tanto. Mettilo qua che sta più vicino. Boh, vedete questo qua. Nutella. Guardate, cioè è gigante, guardate la mia faccia, guardate questo. Vabbè. Comunque, ragazzi, a Natale mi sto facendo regalare la GoPro. Mo mi compro il casco per andare a fare downhill e vi porterò dei video. Quindi quello la stanno regalando a Natale tutto? La GoPro telecamera. Questo è un fidget spinner. Sì. Forse non so le cose. Un fidget spinner. Questo qua, ragazzi, dura 10 secondi. Ve lo posso anche lasciare qua a vedere, guardate. Ora si ferma. Oh, è l'altro rosso. Prego. 3,90 € buttati così. Ma non l'ho fatto mai cadere. Però per farlo andare così, visto che è leggerissimo, anche forse più piccolo degli altri, va bene. Però fa schifo, ma uno schifo. Non ve li consiglio questo. Cuscinetto proprio. Vi consigliamo più di L'altro. di queste marche, diciamo. L'altro, perché lei non lo sapeva che lo tenevo già e me l'ha comprato uno uguale. Però non è stata colpa sua. Ah, come te lo regalato? Uno l'ho comprato io, non me l'ha regalato. Eppure questo fa schifo. Ho provato a mettere il lubrificante, tutto. Niente. Quello nero invece? Qual è quello nero? Questo, no, te quello, questo e quello bianco mi ha regalato. Dove è quello bianco? Qua dentro. Cioè, È già ragazzi, fermato. tutti quelli di questa, forse perché sono nati in Cina. Made in Cina, dove cavolo c'è scritto? Made in Cina. Perché Made in Cina? Ah, boh, comunque, come potete vedere c'è scritto fidget spinner. Ah, c'è scritto Made in Cina. Guarda, sì, dietro c'è scritto. Ah no, a certi c'è scritto dietro, eccolo qua. Guardate ragazzi, Made in Cina. Yeah. Però quello là non è male. No, questo però. Questi qua fanno schifo, ma schifo. Cioè, vi Ragazzi, consigliamo più c'è queste anche. marche. Ah? Vi Sì. consigliamo più queste marche. Tipo la Toys Go Fidget Spinner. Golden. Questa marca. Questo sì. Ragazzi, questa marca si chiama Fidget Spinner. No, Six Ball. Ah no, 6 minuti spin time. Vediamo. Eccolo, questo qua e l'altro che mi ha regalato lei. Questo qua ha fatto un volo della Madonna e gira un bordello. Guarda, sentite il cuscinetto centrale. E si è anche un po' rotto. Boh, perché ha fatto un volo tipo, non lo stavo trovando da una settimana più. Lo tenevo tipo così, qualcuno è arrivato, bam, l'ho trovato tipo là sotto, non so che cavolo è arrivato, però ACAB. Anche questo Gira, con l'arcobaleno. però va parecchio bene, anche i belli effetti che si vedono là. Questo a me piace, non c'ho la scatola però perché l'ho perso, non ho fatto quel volo, però scusate, stanno parlando questi qua che non so se Gesù. No, No, apriamo le serrande. No, lascio così, sennò poi c'è caldo. no, Bocche, sto neon qua che fa un caldo, mamma mia fa un caldo. Vabbè, questo è un altro fidget spinner. Un altro fidget spinner. Sì, battuto. No, fatto così. Un altro fidget spinner, questo qua si possono levare questi. Questi qua ragazzi al buio si illumina. Così è normale che dura poco perché a bocca dura di suo pochissimo. Wow. Cos'è? Dura di suo pochissimo perché è veramente leggero, quindi non ve lo consiglio. Ho comprato davanti alla scuola. Ma che stai a fare? Adesso sono cadute delle forchette delle patate.
Ragazzi, subito dopo mi è venuta un'idea. Visto che tengo dei palloncini, possiamo fare dei gavettoni che possiamo lanciare qua da sta parte qua, però lei andrà a fare i compiti. Quindi non ci sarà. No, io forse. ci sarò, però i compiti li farò quando ho tempo. Tanto non sono per domani, non sono per dopodomani, sono per dopodomani ancora. Vabbè, questo qua non ve lo consiglio. Se ne sanno mio padre. Quindi, ma non c'è nessuno che ti dà addosso. Vabbè, buono. Non Che è arrivato un messaggio? Non so se si è sentito, penso di sì, ma è arrivato, Mi sa che quella era la è arrivato un messaggio super forte, ha vibrato tutta la cattedra, ecco, no, scrivania, e ha vibrato un sacco. cattedra, dove metti la cattedra? Boh. Poi c'ho l'altro e poi c'ho l'ultimo spettacolare. Questo qua è sempre fosforescente, però non c'ha. Però qua non c'è, non sono questi qua che si illuminano, questi, ma è questo. Qua, questo. Cuscinetto centrale, quelli piccoli sono. Però guarda. Molto buono. Gira anche molto bene, mi devo sbrigare che sta durando già 11 minuti e 30. Questo qua pagato verso i forse 3 euro. E arriva il pezzo forte, raga. Arriva il pezzo forte. Questo. Comunque professionale pagato 11 euro. Che fai? Pagato 11 euro. Che fai? Ah, ma non c'è coso. No, c'è il cuscinetto di là, però. Vabbè, questo qua si possono smontare, si possono rimontare. Questo qua dura 6 minuti, raga. 6 minuti, guardate. Molto pesante questo. Te non vedete gli effetti, ma fa degli effetti spettacolari per quanto va veloce. Poi questi qua li possono smontare, ne puoi togliere anche 3, 4, 5. E poi ne rimane uno per 5. Ah, mi sono dimenticato, seguiteci sulla pagina Instagram. Marco Maria 06. No, Marco Maria 6. Jacopo.maglie27. Mi raccomando, seguiteci. Questo qua va benissimo. Chi sta chiamando? Mia madre. Ve lo consiglio, raga. Comunque questo video è finito. Seguiteci su Instagram. Ma Fate tutto tu quello che te ne vedete. sei andata? Bella, raga.